Tutto da aiutare L'unica passata che è sempre così Sembra un pigo, un gardone o un pigo Bello bello molto bello E' un incrocio anche questo Ragazzi un bel gardone sui 4F E' arrivato il Chiecavedano E' anche bellino dai Pesce da 4F Non l'ho preso per caso eh No no ma ci sono Abbiamo fatica a mangiare E' un bel pesce E' già parcavesando Ragazzi un bel caverno Non è facile pescare oggi Che colina eh Guarda sarà Se si poteva farla passata tutta lunghezza E' questo vedete Stando da qua Stando da qua non andavi la E' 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 Proprio poco il tratto eh E' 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 che corre molto di più. Vivo si sta fermo lì, che tra destra è buona. Si ha infilato sotto il rame. La trotella. E' la trotella. E' la trotella. Non vedo. Te ne ho proprio rubati qui. Non vedono. Questo ieri. Ragazzi. Un cavedano. O cavedano come dice Jeremy Quaid. Ignorent. Una bestia. Un cavedano. Che di pirla ragazzi. Stai bene. Un cavedano. Un cavedano. Un cavedano. Un cavedano. Un cavedano. Un cavedano. E' questa. Ce l'ho lasci messo nel culo. Ha perso. Cell'uomo. non ce la vedono vedete giudiamoci così iniziamo con il cane siamo sui 11 va che vedono di scuola aspetta che bloccato aspetta che bloccato slamiamo ha fatto bisogna lanciarlo eh si portalo tutto pesce gatto è partito deve essere un gardon o un pighetto guarda che stavolta un pigo stavolta un pigo il pigo pigo bello magro è lui spegniamo lasciamo andare il pighetto no no sembra il perasso sembra una scardola una scardola guardate faccio da le lascia ahhh ho preso un altro pesetto vediamo che c'era il pescetto da un etto invece diciamo che 3 etti bene ce l'ho in pancia? no ma scusa se li butti dentro tutti cosa mangiamo stasera? niente e c'è la in quel posto dove dove? oh fiori che fa dire sto al mondo facciamo andare subito qua c'è la in quel posto non c'è la in quel posto la qua c'è la in quel posto c'è la in quel posto non c'è la in quel posto ma su quel palo lì si bello si la cia può muovere il cavessale la presa è buona adesso facciamo una foto da quest'altra parte l'altro bello è un bel carino ragazzi il fossetto che è un bel carino ce l'ha qua appena appena non si sta ragazzi io un altro tolino non c'è la in quel posto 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 Grazie a tutti